Ciao a tutti da Salutatore, grandissima sorpresa, ecco per voi Tiziano, grandissimo Che meraviglia, e gli altri cugini dove stanno? Salutatore, dove stanno? Ecco, dove stanno? Eh vabbè, oggi sto da solo, però va bene uguale Ecco qua, un cugino, salutiamo tutti quanti i tuoi fan che ti seguono Ciao ragazzi, è sempre un piacere E lui porta fortuna, ci vuole bene È vero, me lo dico, nonostante ti regalo la manina che non ce l'avevi È vero, questo te mancava Eh, te mancava, ecco, abbiamo recuperato Grande, ciao Ciao